poter disegnare un profilo con la nostra macro capitelli o profili, qual dir si voglia, partendo da un semplice schizzo fatto a mano oppure da un disegno CAD. Sia l'uno che l'altro devono avere, per facilitare l'operatore, le quote sempre da un punto a crescere verso tutti gli altri, sia in X che in Z. Andiamo a aprire la nostra macro di disegni capitelli, che è questa. Ora, lui propone l'ultima che abbiamo fatto, quindi scegliamo una postazione libera o una postazione che vogliamo sostituire, la selezioniamo, premiamo e in questo caso è vuota. Volessimo sostituirne un'altra, dobbiamo fare sempre la stessa cosa, si sceglie, in questo caso è vuota, se ci fosse qualcosa all'interno si preme questo, cancellazione programma, ok, e ha cancellato il programma. Qui gli diamo un nome tirando fuori la nostra tastiera, poi scegliamo il punto di inizio. Il punto di inizio è il punto più alto della nostra macro, cioè scusate, la distanza fra il punto più basso e il primo punto della nostra figura, ok? In questo caso il nostro punto più basso è a 20, quindi andremo a inserire qui 20, confermandolo. In queste altre due stringhe, lunghezza e altezza, dobbiamo mettere la dimensione massima, anzi un po' più grande della dimensione massima del profilo che andremo a disegnare. In questo caso 160 x 45, metteremo 170 x 55, io ho impostato. Questo serve perché la grafica all'interno di questo riquadro nero si scala automaticamente. Se li mettiamo una cifra più piccola rischiamo che all'interno del riquadro nero non vediamo il disegno come viene fuori. A questo punto premiamo la freccia rossa per passare al secondo punto e scegliamo una curva verso il basso con le nostre frecce, questa freccia G1, G2. La nostra G2 vuole una lunghezza di X, che sarebbe il primo punto, X e Z, ok? X 60. Z in questo caso è 0 perché scendiamo, siamo partiti da 20, quindi partendo da questo punto, in questo caso noi siamo a 0, quindi Z0 va bene, confermiamo. Raggio, allora lui già ci propone un raggio minimo, con le quote che abbiamo messo possiamo inserire un raggio minimo di 31.6, a noi non va bene, mettiamo un raggio 70. Confermiamo con questo ed ecco il nostro primo segmento. Spostiamoci, diventa bianca il nostro segmento, partiamo con un secondo, selezioniamo sempre e scegliamo in questo caso una riga dritta, G1, X a 80, lo Z rimane sempre 0 perché è una linea dritta. Qui ho già disegnato, vedete il rosso, la linea. Se io inserissi il 10 farebbe una linea inclinata. Noi la vogliamo dritta, quindi andiamo a inserire 0. Ci spostiamo con la freccia rossa per creare un altro segmento. A questo punto ci scegliamo un'altra curva, così, che avrà una X a 110. Una Z sempre a 0 perché vedete che siamo sulla stessa linea e un raggio di 30. Disegniamo
Nel caso in cui non ci piaccia l'effetto possiamo sempre modificare, quindi portando un raggio più alto, in questo caso si abbassa perché la raggiatura l'ho ampliata. Lui mi dice che il raggio minimo è 15, io diciamo 20, ok? Così, benissimo. Mi piace, proseguo, vado avanti. Altra linea dritta. Se volessimo creare invece una sorta di scalino, c'è problema, si va qui e gli si dice che ok, lo Z non è 0 ma è 5. Ecco che ce lo alza. A questo punto partiamo con un'altra linea dritta dove il punto di X è 120. Essendo una linea dritta, quindi siamo partiti da 5 e questo è il punto precedente, qui metteremo sempre 5. Confermiamo. A questo punto ci rimane da fare questo arco qui. Questo arco qui è sempre ad altezza ovviamente 20 come all'inizio, quindi la nostra freccia destra rossa, scegliamo ancora la nostra curva, X 160, Z 20, raggio 70. Confermiamo ed ecco che abbiamo ottenuto il nostro profilo da un semplicissimo disegno fatto a mano. I due parametri di lunghezza e di altezza ci sono solo nella versione touchscreen a 10 pollici. Nella versione touchscreen a 15 pollici che solitamente utilizziamo nelle nostre Manta Pocket 3005 Top, questa funzione non c'è perché la finestra nera è molto più ampia e di conseguenza scala automaticamente la figura che andiamo a disegnare. A questo punto si può uscire